In questo episodio di Antichi Misteri, un misterioso talismano legato a riti orgiastici e alla morte di Cristo. Svanisce in Germania prima della Seconda Guerra Mondiale. L'idea alquanto provocatoria è che in alcune sue componenti il cristianesimo abbia in realtà radici pagane. Ora, un uomo è sulle tracce dell'amuleto di Orfeo. Ma prima, la spada nella roccia. Prigioniera di un incantesimo, sarà liberata solo dal vero re d'Inghilterra. Cercheremo di scoprire se questo antico oggetto sia custodito in una chiesa medievale in Italia. È straordinario. L'arma protagonista di una delle più celebri leggende inglesi. Re Artù e la spada nella roccia. Sulle scogliere della Cornovaglia, nel sud dell'Inghilterra, si ergono le rovine di un castello, Tintagel. È qui, secondo la leggenda, che nasce Artù, re dei Britanni. La dottoressa Raluca Radulescu, dell'Università di Bangor, è un'esperta di letteratura arturiana. Gli accademici si interrogano sull'eventualità che la leggenda di Artù, Camelot e la tavola rotonda possa essere stata ispirata da re e regine inglesi realmente esistiti. Comunque sia, il racconto di Artù e la spada nella roccia ha ispirato per secoli poeti e romanzieri. Quando il giovane predestinato estrae la spada, diventa inconsapevolmente il legittimo re d'Inghilterra. Il primo a narrare la leggenda di Re Artù nel 1135 è Goffredo di Monmouth, nella sua storia dei re di Britannia. Tuttavia, questa prima versione non fa alcun riferimento a una spada nella roccia. Il racconto di Goffredo descrive le battaglie combattute da Artù in giro per l'Europa. La dottoressa Radulescu attraversa la Manica per indagare. È stata informata della presenza di uno straordinario reperto in una chiesa toscana e ha deciso di venire in Italia per esaminarlo coi propri occhi. È davvero straordinario. Sembra proprio l'autentica spada nella roccia. Tutto ciò è interessante, non soltanto per questa immagine evocativa, ma perché la leggenda di Artù ha un collegamento con l'Italia. Quello che molta gente ignora a proposito del ciclo arturiano è che di questa saga fa parte anche un racconto in cui Artù viene proprio in Italia. Nel 1135, Goffredo di Monmouth racconta che Arturo lascia la Britannia per combattere contro Roma e tiranneggiarne la popolazione. Un testo del XV secolo, La morte di Artù, scritto da Sir Thomas Malory, racconta che Artù passa da Milano. Gli abitanti gli implorano di risparmiare la città e la salvano offrendogli un riscatto. Forse la spada in questione ha qualche attinenza con queste storie. Arrivata in Italia, la Radulescu si dirige a nord fino in Lombardia. Qui incontra il professore Mario Moiraghi, un esperto dell'Italia medievale. Mario, è affascinante che qui in Italia ci sia una spada nella roccia, una vera spada. Me ne può parlare? Questa spada nella roccia è davvero notevole. Ha una sua mistica interessante perché ha molti collegamenti con la storia della spada nella roccia
di Re Artù. Tuttavia, si ritiene che l'arma appartenga a un cavaliere del XII secolo, Galgano di Montesiepi. Si racconta di un cavaliere della zona di Chiusdino, nel Senese, un certo Galgano di Montesiepi, che rinuncia alla sua vita di cavaliere, votata alla guerra, alla sua carriera militare, per consacrarsi a una vita di devozione. Galgano è noto per aver rinunciato al titolo di cavaliere per diventare un eremita. Afferra la sua spada e all'improvviso conficca questa spada nel terreno roccioso. Così si rende conto che la spada è diventata una croce. A quel punto decide che a partire da quel momento la sua vita cambierà. Ripudierà la violenza per intraprendere un percorso di fede. È una potente storia di guerra, pace e spiritualità. Ma fino a che punto è basata su eventi storici? Come sappiamo che questa storia è vera e non è una leggenda? Abbiamo documenti che lo dimostrano. Siamo in possesso di molte testimonianze sulla sua vita. E più in generale, nessuno nutre alcun dubbio sull'esistenza e sulla vita di San Galgano. Ma esiste un collegamento fra Galgano e la spada nella roccia di Artù? Galgano nasce nel 1148, muore nel 1181 all'età di 33 anni. Prima della sua nascita, i racconti su Re Artù non fanno alcun cenno alla spada nella roccia. La storia appare per la prima volta dopo la morte di Galgano nel Merlino di Roberto di Boron, scritto attorno all'anno 1200. Da allora la spada nella roccia diventa parte integrante della leggenda di Artù. La Radulescu vuole osservare la spada di persona. Nel XII secolo un gruppo di monaci cistercensi costruisce una cappella attorno alla spada. Oggi la cappella di San Galgano è affidata a Don Vito Albergo. Prima di accompagnare la sua ospite a vedere la spada, il prete le mostra una macabra reliquia. In una cappelletta laterale c'è una teca contenente 2 braccia mozzate. Si ritiene che appartengano a un uomo che ha tentato di estrarre la spada dalla roccia. Questi 2 lupi videro dei vandali locali che stavano distruggendogli la capanna e rompendo la spada. Allora i lupi si avventarono sbranando le braccia di uno di loro. Queste mani sono state analizzate dall'Università di Pavia e hanno subito una radiodatazione che testimonia proprio che queste mani sono coeve al santo. La spada si trova nella cappella accanto. Santo cielo! Ecco, questa è la spada. È straordinario! Come può una spada penetrare in una roccia? All'interno c'è davvero una lama. Restaurata tra poco, ma la spada c'è tutta. Cosa le dà la certezza che sia una vera spada? Senta, siamo sicuri, per vari motivi. Alcuni pittori del 1300 la riproducono tale e quale, è lì. Ed è sempre stata mai cambiata, analizzata. E siamo sicuri. Qualcuno ha mai effettuato indagini sulla spada? L'Università di Pavia ha già fatto delle investigazioni su alcuni frammenti della spada e risulta coeva con San Galgano. La dottoressa Radulescu non ha mai visto niente del genere. Per scoprire qualcosa di più sui monaci che costruirono la cappella, la docente raggiunge una vecchia abbazia ai piedi della collina. L'ordine dei Cistercensi, chiamati anche monaci bianchi, viene fondato in Francia nell'XI secolo.
ben presto si diffonda anche nel resto d'Europa. Dopo la morte di San Galgano, i monaci vengono qui in pellegrinaggio. Per consacrarne il nome costruiscono questa abbazia e la cappella sulla collina per proteggerne la spada. La Radulescu vuole scoprire come mai il santo riveste questa importanza per i cistercensi e che cosa li affascina della spada. Il professor Moiraghi le ha parlato della rappresentazione medievale di una spada nella roccia. Si trova a Siena, a 35 km di distanza. La docente rumena ha fissato un incontro con un antropologo culturale, il professor Alessandro Falassi. Falassi la accompagna alla parete dove si trova una scultura cistercense raffigurante una spada conficcata nella roccia. Questo bassorilievo apparteneva a una chiesa rinascimentale dedicata a San Galgano e, come può vedere, ripropone questo meraviglioso simbolo della spada nella roccia, il simbolo associato a San Galgano. Anche chi non sapeva chi fosse, anche gli analfabeti, Lo avrebbero riconosciuto associandolo alla conoscevano figura del l'episodio santo. a cui si richiama questa immagine, che veicola un messaggio formidabile ancora oggi. La guerra che diventa pace, una spada, strumento di morte, che diventa una croce, strumento di salvezza. Questa immagine non è l'unica del suo genere in città. Falassi accompagna la Radulescu a un altro importante edificio cistercense, dove ritroviamo il potente simbolo dell'elsa di una spada che ricorda una croce. Un'immagine evocativa che ricorre con frequenza. Secondo il professore, Galgano potrebbe aver ispirato il racconto della spada nella roccia. Ma resta il mistero sul perché entra a far parte della leggenda arturiana. La Radulescu intende scoprire se è possibile che i monaci cistercensi, contemporanei di Galgano, siano a conoscenza della storia di Re Artù. La risposta potrebbe trovarsi nella città di Modena, a 200 km da Siena. Qui la docente incontra il direttore del Museo del Duomo, Renato Cavani. Ciao. Buongiorno. Cavani la porta al Duomo, alla porta della Pescheria, scolpita a partire dal 1110. Sull'archivolto, che sormonta l'ingresso, c'è un bassorilievo che ha quasi 1000 anni. Quello che abbiamo è il racconto di un assalto che viene fatto ad un castello all'interno del quale è tenuta prigioniera una principessa da un personaggio cattivo, e forse questa è una rappresentazione allegorica, anche tutto è dello stesso periodo questo qua che abbiamo, quindi grosso modo diciamo intorno al 1120-1130. Quindi Cavani indica un'interessante iscrizione che sormonta il ritratto di un cavaliere barbuto. La cosa straordinaria è che sopra il nome dice Artus de Britannia, quindi Artù di Britannia, non porta l'indicazione Rex. Non è ancora conosciuto come il re Artù, e la prima volta che Artù è ricordato come re è nella storia che viene scritta nel 1135. Quindi questa porta, possiamo dire, è precedente. La cosa interessante è che se questa iscrizione risale al 1120 circa, abbiamo una rappresentazione del ciclo arturiano che precede di qualche decennio San Galgano e dimostra che il ciclo arturiano era già molto in voga e che evidentemente gode di grande popolarità anche in Italia. Ciò significa che queste storie hanno già acquisito una loro fisionomia e vengono cantate e tramandate da molte persone. Dunque, anche in Italia Re Artù è molto conosciuto. In Italia le storie di Artù godono già di notevole popolarità almeno 20 anni prima della nascita di San Galgano. Ma questa iscrizione non fa cenno alla spada nella roccia.
La Radulescu nota un dettaglio sopra l'archivolto. Sopra uno dei cavalieri è stato scolpito un nome: Galvagin. E qui ovviamente compare anche Galvagin, il Galvano della tavola rotonda, il nipote di Artù. Nel ciclo arturiano, Galvano è il cavaliere più valente e fidato di re Artù. Nella più antica versione scritta della leggenda, contenuta nella storia dei re di Britannia di Goffredo di Monmouth e risalente al 1135, Galvano viene citato col suo nome latino, Galguanus. La Radulescu nota una somiglianza impressionante fra i due nomi. Un nome che sembra ricordare in qualche modo quello del santo. Galvano, Galgano. La somiglianza dei nomi potrebbe essere una coincidenza. O forse c'è un collegamento di cui nel tempo si è smarrito il ricordo tra Galvano o Galvagin, il leggendario cavaliere della tavola rotonda, e l'autentico Galgano. È possibile che San Galgano prenda come modello uno dei più leali cavalieri di re Artù e, dopo aver assunto il nome di Galvano, Galguanus viva la vita di un cavaliere e finisca per ispirare il particolare più importante della storia, quello della spada nella roccia? Perché ciò sia plausibile, la spada di Montesiepi dovrebbe risalire all'epoca di San Galgano. Per determinarlo è necessaria un'analisi scientifica. Un esame escluderebbe la possibilità di un falso posteriore. La Radulescu raggiunge il Dipartimento di Chimica Generale dell'Università di Pavia. Ha un appuntamento con il professore associato Luigi Garlaschelli, l'unico scienziato ad aver condotto un'analisi sulla spada. Ecco, questo è il diagramma emerso dalle varie analisi. Qui abbiamo ricavato un foro. L'indagine della lama rivela che a un certo punto deve essere stata spezzata e ricomposta. Sembra inoltre che in tempi recenti qualcuno abbia inserito nelle crepe della roccia piombo fuso e cemento. Abbiamo esaminato il foro con un fibroscopio per vedere se riuscivamo a osservare il resto della lama o il piombo fuso, ma non si vedeva nient'altro che roccia. Così abbiamo deciso di asportare parte del cemento che era stato inserito per tenere insieme i due pezzi, la parte spezzata e il resto della lama. E in effetti abbiamo scoperto che qui c'è una lama, si riusciva a vedere la parte superiore. Ma è possibile effettuare un'analisi per datare la spada? Ecco, non è possibile datare un metallo, ma lo stile dell'arma è esattamente quello di una spada medievale. Inoltre, abbiamo analizzato un piccolo frammento del ferro della spada e in base alle impurità rilevate nel ferro possiamo concludere che non è moderno. Il ferro è antico, non moderno. Medievale? Medievale, sì, la composizione è in linea con l'origine medievale. Sembra che la spada risalga proprio all'epoca del santo. Ma la Radulescu vuole scoprire in che modo è stata inserita nella roccia. Potrebbero aver inserito la spada di proposito. È possibile che quando i monaci cistercensi arrivarono a Siena e costruirono l'abbazia in quel punto, si stabilirono su quella abbiano collina. sfruttato la leggenda di Galgano e forse abbiano inserito la roccia e la spada in una fessura. Forse la spada è un falso piuttosto antico che i monaci hanno messo lì per consolidare la loro immagine, sì. Esatto, sì. La loro immagine. Ma in base alla forma e alla datazione è sicuramente un'autentica spada del XII secolo. Esatto, ma Rimane il mistero su come sia finita nella roccia. Forse non sapremo mai in che modo una vera spada medievale sia finita in una roccia. O se vi sia stata inserita dai monaci cistercensi o da San Galgano in persona.
Ma la Radulescu potrebbe aver risolto il mistero su come la spada nella roccia sia entrata a far parte della leggenda arturiana. Probabilmente è proprio qui, in Italia, e non in Gran Bretagna, che questa storia trae le sue origini. Dopo la morte di Galgano, anche i monaci cistercensi scrivono le loro versioni della leggenda di Re Artù. E anche queste contengono l'aneddoto della spada nella roccia. In seguito questo potente racconto verrà ripreso dagli autori di letteratura cavalleresca. Il nome di San Galgano si perderà nella storia. Ma forse è grazie a questa spada nella roccia che il nome di Re Artù sopravvivrà per generazioni. Un antico talismano che potrebbe collegare delle orge pagane e dei sacrifici umani alla nascita del cristianesimo. L'amuleto svanisce con l'avvento del nazismo e esiste il forte sospetto che dopo la caduta di Hitler finisca oltre la cortina di ferro. Ora un uomo intende risolvere il mistero dell'amuleto di Orfeo. L'esperto di lingue antiche Mark Gaskin si interessa di manufatti religiosi che, come la Sacra Sindone, fanno molto discutere. Ora sta indagando su un oggetto meno noto, ma altamente controverso. Viene definito l'amuleto di Orfeo. Mostra un uomo crocifisso con una luna crescente e sormontato da diverse stelle. A prima vista, l'amuleto sembra un oggetto d'arte del cristianesimo delle origini, che raffigura Gesù sulla croce. Ma il nome sull'amuleto non è di Gesù, ma quello della mitica figura di Orfeo, nome che viene associato alla parola greca tenebre. Nel mito si narra che Orfeo discenda nell'Ade. Esistono poche immagini dell'amuleto e Gaskin deve recuperarle. L'oggetto compare per la prima volta in Italia presso una collezione privata, quindi all'inizio del XX secolo viene donato al museo Kaiser Friedrich in Germania. Gaskin chiama Berlino per avere notizie sull'amuleto. Qui sotto c'è scritto che si trovava nel vostro museo. Il riferimento è del 1922, anno in cui il manufatto viene catalogato. Un accenno successivo risale al 1926, quando viene denunciato come un falso. Ma dopo la traccia si raffredda. Non ci sono documenti che ne attestino il ritiro dalla collezione. Svanisce e basta. I nazisti hanno cacciatori di reliquie incaricati di rintracciare oggetti che si ritengono dotati di poteri sovrannaturali. Considerato che poco prima della guerra l'amuleto si trova a Berlino, è possibile che finisca nelle mani dei nazisti. Ma quando l'Armata Rossa occupa la capitale nel 1945, molte opere d'arte finiscono in mani sovietiche. Gaskin contatta diversi musei russi. Ho riferimenti, numeri di catalogo, fotografie e illustrazioni, ma sono state tutte realizzate in Germania, prima della guerra. Non esiste alcun documento al riguardo. Nessuno. Finché l'oggetto non riemergerà, non sarà possibile esaminarlo per individuare elementi fisici che permettano di capire se si tratta o meno di un falso.
Tuttavia le vecchie foto sono abbastanza dettagliate da permettere a Gaskin di studiarne i simboli e cercare di svelarne il significato e lo scopo. L'esperto contatta lo scrittore Peter Gandy, che ha studiato i collegamenti fra alcune religioni pagane come l'orfismo e quelle abramitiche come il cristianesimo. Ciao Peter, sono Mark. Salve Mark, come andiamo? Bene, grazie, ma sono molto impegnato per tutta questa faccenda legata all'amuleto di Orfeo. Mi chiedevo se potevi darmi un parere. Ecco, la figura che orna l'amuleto orfico sembra proprio un Cristo sulla croce. Ma il testo greco in basso ci dice che è un'immagine di Orfeo. E immagini del genere sono molto diffuse nel mondo pagano. Se provi a visitare le catacombe sotto Roma, che in teoria dovrebbero essere luoghi di sepoltura cristiani, noterai che le pareti sono piene di immagini pagane, comprese molte raffigurazioni di Orfeo, che secondo i cristiani sono ritratti di Gesù. Orfeo viene venerato come un musicista. Molte immagini lo raffigurano mentre suona la lira a degli animali. Gli storici dell'arte ritengono che quando il cristianesimo diventa la religione ufficiale di Roma, la figura di Orfeo si trasformi in quella del buon pastore e sia assimilata a quella di Gesù. Gaskin è affascinato dal potenziale collegamento tra Orfeo e Gesù Cristo e così decide di studiarne il mito. Decide di contattare la scrittrice bulgara Ludmila Filipova, che all'amuleto ha dedicato un libro e ha studiato molti dei luoghi che hanno a che fare con la leggenda. Mi sto documentando sull'amuleto di Orfeo. In Bulgaria abbiamo molte tracce, come dei templi dedicati ai misteri orfici e anche una grotta molto interessante che qui chiamiamo la Gola del Diavolo. Le consiglio senz'altro di venire qui in Bulgaria per visitare questa grotta. Interessante. Secondo il mito greco che lo riguarda, Orfeo discende nell'oltretomba. Ma secondo la leggenda il suo viaggio ha inizio in una regione dell'antica Grecia che oggi si trova in Bulgaria. Gaskin atterra a Sofia, la capitale, e si dirige a sud, nel cuore dei monti Rodopi. La scrittrice bulgara gli ha dato appuntamento davanti all'ingresso di un antico complesso di grotte. Questo, secondo la leggenda, è il luogo dal quale Orfeo discende nell'oltretomba. Gaskin arriva alla gola di Trigrad, una suggestiva formazione di rocce marmoree. La Filipova lo attende in una spaccatura nel fianco di una collina. Wow, è proprio un bel salto fin là sotto. Questa è la cosiddetta Gola del Diavolo. La Gola del Diavolo è un nome molto poco invitante. Esatto. Da qui, secondo la leggenda, Orfeo si avventura nell'Ade per salvare la moglie. Euridice. Esatto. Orfeo è un eroe della mitologia greca, uno degli Argonauti, famoso per la bellezza della sua voce. Secondo il mito, discende nell'Ade per salvare la moglie morta e durante la sua permanenza subisce una trasformazione. All'inizio è solo un cantante di straordinario talento. Quando ritorna tra i vivi dopo la sua permanenza nell'Ade, si è trasformato in un profeta. Quando discende nell'Ade è un cantante e quando ne esce è un profeta. Un profeta porta con sé un sapere incredibile e trasmette ai traci tutta questa conoscenza sotto forma di una nuova religione. È una religione molto antica. Le tracce di graffiti riferiti ai misteri orfici sono databili attorno al V secolo a.C., l'epoca di Socrate e Platone. Possiamo seguire le orme di Orfeo e scendere qui sotto? Proviamo. Mi segua. Questo labirinto naturale sotterraneo è molto esteso
e pericoloso. Dei cancelli in acciaio impediscono l'accesso a chi non è autorizzato. La discesa è ripida. Le gallerie si aprono in caverne che si diramano in altri tunnel. Qui si scivola. Attenta a non cadere. E attraverso le grotte scorre acqua gelida. Secondo il mito, sono queste le acque che separano il mondo dei vivi da quello dei defunti. La Filipova ha contattato una guida. Il geologo Yavor Shopov è un esperto delle grotte della Bulgaria e conosce bene i misteri che circondano questa particolare grotta. Salve, dottore. Oh, salve! Molto piacere. Piacere mio. Le interessa vedere il fiume? Sì, certo. Bene, mi segua. Stia attento. Perché la gente pensava che questo fosse il fiume che scorreva nell'oltretomba? Sin da tempi molto antichi si favoleggiava di oggetti molto grandi, come degli alberi, che cadevano dalla superficie e sparivano qui dentro, invece di riapparire dall'altro lato della grotta. Gli oggetti che cadevano dentro non uscivano dall'altra parte, giusto? Sì, esatto. Questo ruscello sotterraneo è stato associato al mitico fiume Stige, il confine acquatico tra il nostro mondo e l'oltretomba, la dimora di Ade. Signore degli inferi. Ma l'amuleto con il crocifisso non porta solo il nome di Orfeo. Sull'iscrizione si legge Orfeo, Bacco. Ancora una volta c'è un riferimento che richiama questa zona. La Filipova conduce Gaskin sulle montagne, ancora più in alto, fino alle rovine di un'antica città. Sorta nel sud della Bulgaria, Perperikon un tempo è una magnifica città in pietra, protetta da mura fortificate spesse 3 metri. È di là. Lassù? Sì, lassù. E tra i resti sono ancora visibili degli altari. Fanno parte di un tempio dedicato al dio del vino e dell'estasi sessuale, che i greci conoscono come Dioniso e i romani chiamano Bacco. Questo è il principale altare di Dioniso. Riteniamo che qui mettessero del vino. Probabilmente accendevano un fuoco e effettuavano un rituale in trance. Questo luogo è davvero qualcosa di straordinario. Che tipo di rituali venivano celebrati in luoghi come questo? Questo è uno dei templi più sacri tra quelli votati ai misteri e ai rituali dionisiaci. Qui si tenevano persino i cosiddetti baccanali. Secondo la leggenda, questo luogo un tempo fa da cornice a straordinari riti orgiastici e sacrifici, celebrati nel nome di Dioniso. Stando al mito, Orfeo diventa un discepolo di Dioniso, ma abbandona questo culto e dichiara come divinità suprema Apollo, signore della ragione e dell'intelletto. Ma per questa sua eresia viene condannato a subire la morte per mano delle seguaci di Dioniso. Però tutti questi rituali a base di orge, alcol e sacrifici umani non sembrano avere molto a che fare col cristianesimo. Orfeo è una figura di riformatore. Arriva per fondare una nuova religione, un nuovo culto. Il particolare più importante è che nella sua religione insegna alla gente a come rendere la propria anima immortale. Oggigiorno non si sente parlare granché dell'orfismo e si fa fatica a trovarne traccia nei documenti storici. Perché non è sopravvissuto? Perché non ha fatto più proseliti? Quando il cristianesimo è arrivato nei territori della Tracia, gli apostoli e i sacerdoti si sono prodigati con determinazione a diffondere la loro nuova religione, come è ovvio, e hanno cominciato a cambiare i rituali locali e il nome delle divinità.
Quindi mi sta dicendo che quando la religione cristiana arriva da queste parti, assorbe certi elementi della religione pagana preesistente e li fa propri. Gaskin nota alcune somiglianze fra la storia di Orfeo e quella di Gesù Cristo. Ma c'è qualcosa che non quadra. Orfeo discende nell'Ade, mentre Gesù sale nell'alto dei cieli. Oppure no. Gaskin si reca nella chiesa di Cargiali, città dei Rodopi orientali. Il cristianesimo ortodosso praticato in queste aree segue i dettami contenuti nel cosiddetto Credo Apostolico, una delle sintesi più antiche della fede cristiana. Il credo fa riferimento anche alla cosiddetta discesa agli inferi. Si racconta che prima di ascendere al cielo, Gesù scenda all'inferno per sconfiggere il diavolo e liberare i giusti. Nella Chiesa ortodossa, proprio come in tutte le altre chiese cristiane sparse nel mondo, ogni settimana i credenti si riuniscono per celebrare la morte e la resurrezione di Cristo, il che ricorda in modo sorprendente tutto quello che sappiamo di Orfeo. La discesa nell'oltretomba, il ritorno tra i vivi con una nuova conoscenza che viene divulgata ai credenti con questa nuova religione. L'amuleto orfico potrebbe avere a che fare con tutto ciò. Questa misteriosa figura del crocifisso, quella dell'amuleto è una crocifissione e l'iscrizione in cui si legge il nome di Orfeo, l'Orfeo bacchico, sembrerebbe corroborare ulteriormente questo collegamento. Mentre c'è chi ritiene che l'amuleto orfico sia un falso, ma la sua età non è mai stata appurata. Sembra richiamare una tradizione vecchia di secoli. La religione orfica a cui si richiama risale al VI secolo a.C. È possibile che questo culto misterico sia una fonte di ispirazione per i primi cristiani? Un antico manufatto potrebbe aiutare l'indagine di Gaskin. Lo conduce nel nord della Grecia, fino all'antica città di Salonicco, nella regione della Macedonia. Lo studioso ha appuntamento con l'archeologa Despina Ignatidou. Qui è venuta alla luce una tomba che ha permesso agli archeologi di fare nuove scoperte sulle dottrine orfiche. Nessuno potrebbe sospettarne la presenza. Accanto a un'autostrada, dopo una breve salita, si incontra una grata d'acciaio circondata dalle rocce e da un terreno arido. Per proteggere la tomba, vecchia di 2500 anni, è stato costruito un bunker di calcestruzzo. La tomba appartiene a un seguace di Orfeo. La dottoressa Ignatidou ha con sé un diario con un elenco degli oggetti recuperati all'interno al momento della scoperta. Secondo il diario degli scavi che ho qui con me, la tomba era piena di bronzo, argento, diversi tipi di contenitori, ceramiche, oro, moltissimi oggetti. Ma nel diario si parla anche del ritrovamento di un manoscritto. Sì, esatto, ma è stato trovato all'esterno, sul coperchio della tomba, dove di solito venivano depositati i resti residui della cremazione. Quindi il papiro era bruciato? Diciamo mezzo bruciato. Era stato poggiato sulla pira funeraria col defunto e una metà è andata completamente distrutta. L'altra metà è stata carbonizzata e questo l'ha preservata.
Sarebbe possibile vedere il papiro? Certamente, ma per questo dobbiamo andare al museo. Il tesoro trovato nella tomba dimostra che il proprietario doveva essere un uomo molto ricco. Ma per gli archeologi la scoperta di maggior valore è il papiro carbonizzato. Si tratta del più antico manoscritto esistente in Europa. Questo è il papiro. È una scoperta straordinaria. È incredibile pensare che possa essere così antico. E vederlo procura davvero una grande emozione, sul serio. Ha quasi 2500 anni. È il più antico testo che sia mai stato trovato in Europa. È qualcosa di commovente per chi trascorre buona parte della sua vita a occuparsi del passato. Il manoscritto è gravemente danneggiato ed è impossibile leggerlo ad occhio nudo. Per esaminarlo più a fondo, una squadra di archeologi forensi ha fatto ricorso alla cosiddetta tecnica dell'imaging multispettrale. Dopo più di 2 millenni, Orfeo ha ritrovato la sua voce. Perché questo si è scoperto è un poema religioso attribuito a Orfeo in persona. Gaskin traduce il testo in greco antico nella speranza di trovare qualche collegamento fra il culto orfico e il cristianesimo. È davvero incredibile, dopo aver visto questi resti carbonizzati, che il testo emerga così chiaramente sulle fotografie. Si tratta di un poema molto interessante, che è davvero collegato alla religione orfica. Anzi, il testo è attribuito proprio a Orfeo. Da questi frammenti carbonizzati sembra proprio che l'orfismo abbia diversi punti di contatto col cristianesimo. I seguaci di Orfeo credono che l'uomo abbia un'anima e che alla morte sarà giudicato e ritenuto responsabile per le sue azioni. Le loro cerimonie prevedono la trasformazione simbolica dell'acqua in vino, proprio come il rituale della comunione cristiana del pane e del vino, che simboleggiano corpo e sangue. E la morte violenta del profeta Orfeo è considerata un sacrificio per i mali dell'umanità. Proprio come i Vangeli ci illustrano nei dettagli gli insegnamenti di Gesù Cristo, il papiro sembra divulgare la parola di Orfeo ai suoi adepti. E in questo modo alcune di queste idee possono essere state assimilate dai primi cristiani. È ovvio che i seguaci di Orfeo non stanno copiando i cristiani. La domanda è: i cristiani stanno forse assimilando Orfeo? Il cristianesimo delle origini si sviluppa nella Giudea, sotto l'occupazione romana, che durante il I e II secolo d.C. è un crogiolo di religioni diverse. A parte la religione giudaica, ci sono numerose fedi greco-romane, sette, fazioni, culti, credi e religioni misteriche. Oggigiorno l'influenza di questi cosiddetti culti pagani sullo sviluppo del cristianesimo è accettata da diversi storici della religione. L'amuleto orfico potrebbe sembrare un oggetto insignificante, ma in realtà rappresenta uno spartiacque epocale, il momento in cui il cristianesimo sembra aver adottato alcune delle credenze e dei rituali di un culto pagano. All'epoca nessuno può immaginare che il cristianesimo diventerà la più grande religione del pianeta. L'idea che in alcune sue componenti il cristianesimo possa avere radici nei culti pagani è sorprendente e provocatoria. È possibile che questo misterioso e sfuggente amuleto orfico, su cui è raffigurato un crocifisso, che però viene identificato con Orfeo, possa rappresentare la chiave che collega parte del cristianesimo a elementi preesistenti pagani? La risposta a questa domanda potrebbe avere notevoli ripercussioni. È forse per questo motivo che l'amuleto di Orfeo è svanito nel nulla?